Ciao bambini! Vi va di ballare con me? La mia canzone che avete ascoltato di più quest'anno è Tutti gli animali! Vi ricordate tutti i versi? Bau bau, miau, cip cip, iii, oink oink, qua qua, cra cra, muuu! Bravissimi! E allora balliamo il ritornello insieme ai nostri amici animali! Tutti gli animali giocano, giocano, tutti gli animali cantan con me! Che bello ballare tutti insieme! A prestissimo! Ciao ciao!